Benvenuto, il Signore possa parlare attraverso di voi. Grazie. Buongiorno. Buongiorno. Una vera gioia stare qui insieme ai fratelli. È una gioia essere di nuovo qui. Questa è la terza volta che vengo ad Asti e siamo grati per l'invito e l'affetto del pastore Daniele e tutta la Chiesa. Apriamo la Bibbia alla lettera di Paolo ai Filippesi. Lettera di Paolo ai Filippesi, leggiamo il testo del capitolo 1, versetti da 3 a 11. La lettera di Paolo ai Filippesi, che è capitolo 1, versetti da 3 a 11. Oggi parliamo del tema, la parola nos insegna la gioia in Dio, la gioia in Dio. Possiamo? Assim dice la parola di Dio. Io ringrazio il mio Dio di tutto il ricordo che ho di voi. E sempre, in ogni mia preghiera per tutti voi, prego con gioia, a motivo della vostra partecipazione al Vangelo, dal primo giorno fino ad ora. E ho questa fiducia che colui che ha cominciato in voi un'opera buona la condurrà a compimento fino al giorno di Cristo Gesù. Ed è giusto che io senta così di tutti voi, perché io vi ho nel cuore, voi tutti che, tanto nelle mie catene, quanto nella difesa e nella conferma del Vangelo, siete partecipi con me della grazia. Infatti, Dio mi è testimone, come io vi ami tutti con affetto profondo in Cristo Gesù. E prego che il vostro amore abbondi sempre più in conoscenza e in ogni discernimento, perché possiate apprezzare le cose migliori, affinché siate limpidi e irreprensibili per il giorno di Cristo, ricolmi di frutti di giustizia che si hanno per mezzo di Gesù Cristo a gloria e lode di Dio. Preghiamo. Signore Gesù, Signore, benedica l'espressione della tua parola, Signore. Parla al nostro cuore, ognuno qui, di maniera specifica, Signore. Grazie per questi giorni, grazie per ognuno, grazie per il tuo amore e che lo Spirito Santo benedica e illumini il nostro cuore, nostra mente. In nome di Gesù preghiamo. Amen. Amen. Fratelli, cosa ci rende felici? Che porta gioia al tuo cuore? Ci sono molte ragioni per la felicità e la gioia. E quali sono le vostre? Sono molto colpito dalla bellezza dell'Italia, soprattutto del Piemonte. La strada di Novara ad Asti è bellissima. Quando vedo le montagne e le Alpi, quando porto mio figlio a scuola la mattina, provo anche una grande gioia. È una vista meravigliosa. Sentire il calore del sole dopo il nostro primo inverno in Italia, quando non eravamo abituati al freddo, sentire i nostri figli pregare, leggere la Bibbia nella tua devozione quotidiana e notare un testo appropriato al mio momento di vita, ispirato dallo Spirito Santo. Tutti questi sono alcuni esempi che mi portano grande gioia. C'è un versetto ben noto nella Bibbia che parla di gioia ed è nel libro del profeta Neemia.
Era un funzionario, Neemia era un funzionario del palazzo reale di Persia, che sentì parlare della situazione degli ebrei che si trovavano a Gerusalemme e di come si presentasse la città durante il periodo dell'esilio. In quel periodo, dopo l'apice del regno di Israele, sua capitale Gerusalemme è stata distrutta e il popolo fu mandato in Assiria e Babilonia in due diverse occasioni, Israele e Giuda. Primo Israele e dopo Giuda. Il versetto 4 del primo capitolo dice che, il profeta Neemia, dopo aver sentito parlare di Gerusalemme, Neemia si mise seduto, pianse e per molti giorni aveva grande tristezza. Poi digiunò e pregò Dio. Poi chiese al re il permesso di guidare la ricostruzione della mura di Gerusalemme, che fu completata in 52 giorni. Quando le mura furono completate, tutto il popolo si riunì per leggere le scritture. Questo fu un giorno importante per il popolo ebraico, un giorno consacrato a Dio. Tutto il popolo pianse di tristezza quando udì le parole della legge. Poi Neemia esortò il popolo a mangiare e festeggiare e disse, capitolo 8 di Neemia, versetto 10. Poi Neemia disse loro: andate, mangiate cibi grassi e bevete bevande dolci e mandate delle porzioni a quelli che non hanno preparato nulla per loro. Perché? Perché questo giorno è consacrato al nostro Signore. Non siate tristi, perché la gioia del Signore è la vostra forza. Perché la gioia del Signore è la vostra forza. Essere gioiosi nel Signore è ciò che ti dà forza. Ritornando al testo che abbiamo letto, la lettera ai Filippesi è conosciuta come la lettera della gioia. L'Apostolo Paolo fa riferimento alla gioia più di 12 volte in questa lettera. Paolo era in prigione quando scrisse ai Filippesi, molto probabilmente a Roma. Era prevedibile che l'ultimo motivo, il tema della lettera fosse la gioia. Come poteva essere gioioso anche in una situazione così difficile? Lettera di gioia, Paolo in prigione. Paolo aveva un buon rapporto con i fratelli della chiesa di Filippi, una città della Macedonia dove andò nel suo secondo viaggio missionario, seguendo la guida dello Spirito Santo e la visione di un macedone che gli chiese aiuto, come leggiamo nel libro degli Atti degli Apostoli, capitolo 16, versetto 9. Lì incontrò Lidia, convertita dal Signore, che insistette perché rimanesse a casa sua. Ma questo buon rapporto fra Paolo e i Filippesi, la Chiesa, è sufficiente a spiegare la gioia di Paolo solo per questo rapporto. Il testo che leggiamo mostra 3 atteggiamenti di Paolo che rivelano il suo rapporto con Dio e che ci insegnano e spiegano come vivere una vita di gioia nel Signore, indipendentemente di qualsiasi situazione. Il primo atteggiamento di Paolo appare nel primo 3 versetti che leggiamo, dal terzo versetto al quinto. Dice la parola di Dio, versetto 3, io ringrazio il mio Dio. Io ringrazio. Paolo inizia con questa espressione. Anche nei momenti difficili, Paolo aveva un atteggiamento di gratitudine verso Dio. Subito dopo il breve saluto iniziale della lettera, primo 2 versetti, Paolo mostra una gratitudine. Ma la gratitudine di Paolo a Dio per i Filippesi non era simile a quella che proviamo, ad esempio, dopo aver ricevuto un regalo di compleanno o al cuoco dopo aver gustato un buon piatto.
un buon piatto. I versetti 3, migliori, versetti 3 e 4 descrivono una grande intensità di gratitudine. Paolo fa riferimento, versetto 3, a tutti il ricordo di loro, cioè non solo a un momento di divertimento o celebrazioni o gioia, ma a tutto il ricordo di voi. Paolo rende grazie anche in ogni preghiera che fa, versetto 3 anche. E Paolo fa questo riguardo a tutti nella chiesa di Filippesi, versetto 4. Non solo ad alcuni, non solo amici, a quelli più vicini a lui, al leadership della chiesa, alle donne della chiesa o ai giovani, ma a tutti. Paolo dice, per tutti voi prego con gioia. Paolo prova una gioia autentica e grande nel ricordarli. E la ragione di questa gratitudine di Paolo verso loro è gioia è nel versetto 5. A causa della loro partecipazione al Vangelo, dal primo giorno fino ad ora, fine del versetto 5. In altre parole, la chiesa di Filippesi viveva veramente il Vangelo, fin da quando erano diventati credenti. Paolo era grato di vedere che la fede di quei fratelli era vera e reale. Fin dall'inizio erano rimasti saldi in Vangelo. In molte chiese vediamo persone che si scoraggiano, che si allontanano, sedotte dal mondo, dal lavoro, dalle difficoltà personali, familiari, finanziarie o di salute. Ma Paolo era grato a Dio e gioioso. Ma, pastore, può chiedere, ma il comportamento dei filippesi era sempre buono? Non commettevano peccati? Paolo non se ne rendeva conto. Chiudeva gli occhi sui loro difetti. Paolo sapeva che non erano perfetti, ma nonostante ciò era grato a Dio per loro. Ma perché? Qui abbiamo una prima applicazione alla nostra vita. Paolo era grato e gioioso perché poneva Dio al centro della sua vita. La sua gioia, la gioia di Paolo, che era piuttosto intensità di gratitudine a Dio, preghiera a tutti, derivava dal vedere la continuità e la serietà della fede e della partecipazione al Vangelo di quella chiesa. Paolo vedeva che il Vangelo trasformava la vita dei fratelli nella chiesa di Filippi, che vivevano con Dio e che il Vangelo cresceva e si sviluppava in quella chiesa. Quando crediamo nel Vangelo e questo diventa veramente parte della nostra vita, allora comprendiamo chi è Dio, il suo amore, la sua perfezione, la sua sovranità e la sua potenza. Il Vangelo ci rivela che Dio è nostro Padre, che si prende cura di noi, veglia su di noi e ascolta le nostre preghiere. In Lui conosciamo il meraviglioso e perfetto piano di creazione e redenzione. Nel Vangelo siamo sempre grati e gioiosi. Dopo, a partire dal versetto 6, vediamo il secondo atteggiamento di Paolo. Proprio all'inizio, leggiamo, l'inizio del versetto 6, o questa fiducia, versetto 6. Paolo non menziona qui di avere fede in Dio, che lo avrebbe liberato dalle catene e lo avrebbe fatto uscire da prigione. Paolo non sta pensando o applicando la fede alla sua situazione, né sta chiedendo una liberazione personale, sia per noi, potrebbe documenti italiani, successo finanziario, problemi di lavoro o di salute. Ma il testo
dice che Paolo confidava che Dio avrebbe compiuto la buona opera nella chiesa di Filippesi fino al giorno del ritorno di Gesù. Versetto 6, tutto il versetto 6. Paolo afferra in Dio che tutto finirà bene. Tutto finirà bene. Paolo vedeva che la Chiesa era sulla retta via e stava compiendo una buona opera che proveniva da Dio. Ed era giusto e corretto pensarlo, come dice al versetto 7, è giusto che io senta così tutti di voi, che siate da ciò che vedeva nelle opere. Il versetto 7, da ciò che vedeva nelle opere dei Filippesi, elencate nello stesso versetto 7, le opere della Chiesa. Vediamo, lo difesero, non si vergognarono delle catene, confermarono il Vangelo e parteciparono alla grazia con lui. Tutto questo in versetto 7. Paolo riconobbe che tutto questo era opera di Dio nella vita della Chiesa. Alla luce di questo testo e riflettendo sulla nostra vita, possiamo chiederci quali siano state le nostre opere, o meglio, cosa abbiamo realizzato. Abbiamo compiuto buone opere in chiesa, nei rapporti familiari, al lavoro o con le persone che ci circondano. Le nostre opere attestano e confermano la fede che abbiamo in Dio. Se le nostre opere non danno una buona testimonianza, possiamo chiederci se provengano veramente da Dio o no. Se non lo sono, non dureranno. Alla luce di queste opere dei Filippesi, il versetto 8 rivela la portata dei sentimenti di Paolo davanti a Dio. Un grande amore e un profondo affetto per Gesù Cristo. La partecipazione della Chiesa, menzionata alla fine del versetto 7, risvegliò in Paolo una grande sensibilità e affetto per Dio e per i Filippesi. La fede che Dio avrebbe completato l'opera iniziata al versetto 6 era proporzionale all'amore e all'affetto che nutriva per Gesù. Qual è la misura e la grandezza della nostra fede? Come possiamo dire che qualcuno ha una fede grande e forte? Paolo insegna che maggiore è il nostro affetto, il nostro amore per Gesù, più forte sarà la nostra fede. Le nostre opere riflettono la forza della nostra fede. Amare Gesù significa riconoscere che Dio si è incarnato, ha mandato suo Figlio, che si è identificato con noi nel bisogni e nelle sofferenze, uguale al nostro, è morto per noi, ha sofferto la punizione e il castigo a noi destinati. Quando amiamo Gesù in questo modo, siamo gioiosi e abbiamo fede. 3. Il terzo atteggiamento di Paolo appare nel versetto 9. Rende grazie, versetto 3, io ringrazio il mio Dio, versetto 3, versetto 6, io ho questa fiducia, versetto 9, e prego che il vostro amore, e prego. Paolo era un uomo di preghiera, affidava tutto a Dio, parlava con Lui, accoglieva le richieste e le ragioni del suo cuore, lo ringraziava e intercedeva. Questo significa un rapporto costante con Dio. Il motivo della preghiera di Paolo per i Filippesi si trova nei versetti 9 e 10. Versetto 9 e 10. Prego che il vostro amore abbondi sempre più in conoscenza, in ogni discernimento, perché possiate apprezzare le cose migliori, affinché siate limpidi e irreprensibili per il giorno di Cristo. In altre parole, ciò che leggiamo qui è che Paolo intercede per la crescita spirituale, affinché l'amore cresca per conoscere, discernere e sperimentare
cose migliori e quindi avere una vita assolutamente santa in Gesù. Chi non desidera una vita come questa? Tutti noi, ma le nostre preghiere hanno lo stesso obiettivo? Intercediamo per le stesse ragioni? Qual è il motivo per cui preghiamo davanti a Dio? Abbiamo chiesto maggiore crescita e maturità spirituale. Desideri sperimentare, desideri sperimentare di più e avere di più Dio e avere una vita santa. La chiave per realizzare una tale preghiera appare alla fine del versetto 11, fine del testo che abbiamo letto. Pregare che Dio sia adorato e glorificato. In altre parole, vivere non per se stessi, non per il riconoscimento del nostro nome, delle nostre idee, dei nostri progetti e dei nostri desideri. Qui vediamo la terza applicazione di questo testo per noi: dare gloria a Dio per mezzo di Gesù Cristo. Il testo ci mostra un cammino verso la gioia. In primo luogo, Paolo parla di gratitudine e quanto è intensa la nostra gratitudine a Dio. Il Vangelo è centrale nella sua vita. Poi di fiducia e fede che Dio completerà la sua opera nella tua vita e nella Chiesa. Ciò che facciamo e le nostre opere rivelano una fede forte. Amiamo Gesù con profondo affetto. Sappiamo chi è Gesù e che cosa ha fatto. La nostra vita di preghiera è costante, è motivata da che cosa? È molto interessante, infine, è molto interessante notare che nel testo ci sono 3 riferimenti a Gesù Cristo. Versetto 6, versetto 8, versetto 11. Parla il giorno del ritorno di Gesù, il profondo amore di Gesù, il frutto di giustizia per mezzo di Gesù. 3 riferimenti e altri 3 riferimenti a Dio. Versetti 3, 8 e 11. Gratitudine a Dio, testimonianza a Dio e gloria e lode a Dio. Dio al centro, in ogni momento, in ogni riferimento e circostanza della vita. Qualunque cosa attraversiamo, sempre Dio attraverso Gesù. Possiamo vivere, come dice Paolo alla Chiesa di Filippesi, con gioia nella gratitudine a Dio, fede nella potenza del Vangelo, preghiera per la crescita e la maturità spirituale, per la lode e la gloria di Dio. Che sia assim in nostra vita. Preghiamo. Signore Dio, ti ringraziamo per la tua parola. Signore, perdonaci, Signore, nostra mancanza di fede. Tante volte, Signore, ti chiediamo tante cose, Signore, chiediamo benedizioni, tanta grande benedizione, però, Signore, che possiamo pregare per crescita, per maturità spirituale, Signore. Perdonaci, Signore, tante volte nostra tristezza. Anche tu sei un Dio presente, reale, che non ha benedetto con vita per sempre. Oh Signore, benedica ognuno qui, che possiamo essere con più ringraziamento a te, Signore. Oh Signore, benedica questa Chiesa, benedica ogni fratello, Signore, ogni fratello qui. Grazie, Signore, perché sei un Dio di gioia, di amore. Grazie per questo momento, grazie per questo culto. Ti preghiamo in nome di Gesù. Amen.